music, I have to keep those limitations in mind. E anche oggi, quando scrivo nuova musica sull'Amiga, cerco di tenere a mente quelle limitazioni. But what I really remembered was some of the instruments that you got with soundtrack. Ma quello che ricordo appunto sono alcuni degli strumenti che ti mette a disposizione del soundtrack. There were two discs that it came with, called STO1 and STO2. C'erano due dischi a corredo del programma che si chiamano STO1 e STO2. And in the late 80s, most people used these instruments. Alla fine degli anni 80 la maggior parte dei compositori usavano gli strumenti messi a disposizione da questi dischi. So I thought for Amiga 40 it would be good to try and recreate these sounds. E così per il quarantennale di Amiga ho pensato che sarebbe stata una buona idea ricreare quei suoni. I used the original samples and I loaded them into a very good piece of audio software called Rapid. Così presi quei campionamenti audio originali e li caricai su un ottimo software che uso oggi che si chiama Rapid. And I used some granular synthesis to extend the sounds so that I could play them in a more modern way. Utilizzai la sintesi granulare per ampliare quei suoni e fare in modo che potessero avere un sound più moderno. There was a particular sound called Seamus, which I loved, and one called Pits, and horn sound that all of the tracks used. So I'm going to play you something now which includes those sounds. C'erano alcuni particolari campionamenti che venivano usati in quasi tutti i videogiochi che abbiamo particolarmente, soprattutto uno sugli strumenti a fiato e che adesso vi farò sentire dopo la resa. So hopefully it will remind you of the Amiga, but still be good enough quality to listen to today. Spero che questo vi rammenti in qualche modo che l'Amiga ancora oggi è in grado di fare musica di alta qualità. Anche